già da oggi, piccola mia, con la tua voce che mi rimbocca in destra mentre urlavi il mio nome, con la tua scena davanti agli occhi, quei due occhi verdi e la tua risata sempre in mente. La vita si porta in me una parte di me, una parte meravigliosa, ed è una vita spettacolare, se stavo a te e bastava lo sguardo e capivi cosa avevo, ed è una vita sempre pronta a te e a fare cose sempre soprattutto a scuola. Tutte le sciocchezze fatte nei corridoi, a questa ragazza che mi piaceva, tutte le volte che scappavamo dalla casa, dalla classe per andare in bagno insieme. Tutte le volte che mi diceva amore, ti appoggi con la schiena vicino al muro, così mi sta sotto a te. Ora solo se ci pensi, manca accanto a me sarà sempre uno. E solo che sarà accettato. Se venivamo a scuola lo facevamo solo per stare insieme. E mio infatti possiamo dire che se mancava l'una, mancava anche l'altra. Ed ora ti è lasciata sola, bimba mia. Sappi che chiunque si metterà a pensare mai e poi mai te. Nessuno può colmarmi questo dolore atroce che ho vissuto e sto continuando a vivere. E di sempre pronta a mettere da parte il dolore che avevo dentro, mi sei stata accanto quando non riuscivo a superare altre situazioni. Non dimenticherò mai e poi mai l'ultima volta che sei stata a casa. Ci mettiamo in letto e ci addormentiamo. E mamma ci sveglia con un panchetto che tanto adorava. Mi mandi da morire, pure mio, rimane sempre dentro di mio amore. Ti chiedo solo una cosa, dammi tanta forza perché non è facile vivere senza di te. Senza le nostre chiamate che duravano 24 ore su 24. È stato il destino che ha voluto che in quel così finito per l'ultima volta urlare il mio nome, per l'ultima nostra chiamata. Ed ora, ogni volta che sento spiegare il mio telefono, penso, se a tu che mi dici, è un sogno, sono qui, ma poi realizzo e mi rendo conto che è tutta realtà. Potrei scrivere tu il libro, ma ora devo fermarmi, manca ancora a quel libro. Un po' di mezzo del tuo libro, dolore incolmabile, spiegabile, accettavo tutto, ma non mi sono andata via. È brutto dirlo, ma dovrò vivere per sempre con questo dolore, forse col tempo mi rassegnerò, ma per farlo la vita con il fino a me non è più lo stesso. Ciao, detto mio, la tua piccola papi ti ama e ti amerà sempre. E dopo ciò voglio fare un altro per amiche per ringraziare infinitamente i miei genitori, che mi hanno adottata con la seconda figlia dal primo giorno che sono entrata a casa nostra. Siete delle persone stupende, per diventare una mia seconda famiglia. Mi dispiace non essere grande aiuto per questo dolore immenso, ma una cosa è certa. Io la lavoro. Ma una cosa è certa, io e la mia famiglia siamo sempre presenti per tutto, fare il possibile per voi. Anzi, ancora grazie, vi voglio bene. Ed ora la nostra classe vi ricorderà per sempre. E le stare sempre bellissima, piccola, ora ci nasco di voi e meglio su di noi. Ciao, e andiamo dalla seconda S. Da Pasquale, sappi che anche se non ci sono, ne sono certo che dalla sette qui. La mia presenza, anche non è presente fisicamente, sappi che la mia mente, il mio corpo, è come se sono lì con te. Non ho parole di spirito, ti voglio molto bene dal tuo passo. E adesso un pensiero a Maria Antonietta da tutti i docenti della seconda F. Se gli occhi sono lo specchio dell'anima, quelli di Maria Antonietta riflettevano uno spirito buono e sensibile, grandi e luminosi, erano la prima cosa che di lei colpiva. Non la ricorderemo perché il ricordo è riservato solo a chi va via, a chi non c'è più. Ma lei c'è sempre e sempre sarà accanto a chi la manca. Nei momenti più bui e dolorosi, ci confronti la certezza che è tra le braccia del Signore. E troppo presto ha voluto accanto a sé la stella più bella del mondo. Ti vogliamo bene.